Ripartiamo dalla voce, il podcast della Federazione Italiana Teatro Amatori. La magia delle voci. Così discesi del cerchio primaio, giù nel secondo che men loco cinghia, e tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi Minos orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'intrata, giudica e manda secondo cavvinghia. Dico che quando l'anima malnata li vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda, ciascuna al giudizio. Dicono e odono, e poi son giù volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto offizio. Guarda com'entri, e di cui tu ti fide, non t'inganni l'ampiezza dell'intrare. E il duca mio a lui, perché pur gride, non impedirlo suo fatale andare, vuolsi così, colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Ora incomincian le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là, dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal, che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungo davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che a così fatto tormento enno dannati peccator carnali che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo, a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali. Di qua, di là, di giù, di su, li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando, lor là e facendo in aere di sé lunga riga, così vidi io venir traendo guai, ombre portate dalla detta briga, per chi dissi: maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito fè licito in sua legge per torre il biasmo in che era condotta. E lei Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra anche Soldan corregge. L'altra, ecco lei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo. Poi è Cleopatrasso lussuriosa. Elena, vedi? Per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo, e vedi Paris, Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito, ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. I cominciai: poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri. Ed egli,
a me. Vedrai quando saranno più presso a noi. E tu allora li piega per quell'amor che imena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento che a noi li piega, mossi da voce. O anime affannate, venite a noi parlar, se altri non niega. Quale colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate. Cotali uscir dalla schiera ove nido, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, si tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace co' seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacersi forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte, Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quell'anima offense, chinai il viso, e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse, che pensi? Quando risposi, cominciai, oh lasso, quanti dolci pensieri, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno triste e pio. Ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedete amor che conoscesti dubbiosi disiri? E quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. E ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto. Dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirto questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade. Godi Fiorenza,
poiché sei sì grande che per mare e per terra batti l'ali e per l'inferno tuo nome si spande. Tra i ladron trovai cinque cotali tuoi cittadini onde mi ven vergogna e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presso al mattin del ver si sogna, tu sentirai di qua da picciol tempo di quel prato non ch'altri t'agogna. E se già fosse non saria per tempo, così fossei da che pur esser dee, che più mi graverà con più m'attempo. Noi ci partimmo, e su per le scalee che n'avea fatto i borni a scender pria, rimontò il duca mio e trasse me. E proseguendo la solinga via, tra le schegge e tra rocchi dello scoglio, lo pie senza la man non si spedia. Allor mi dolsi e ora mi ridoglio quando drizzo la mente a ciò che io vidi, e più l'ingegno affreno che non soglio, perché non corra che virtù non guidi, sì che se stella bona o miglior cosa m'ha dato il ben, ch'io stessi non mi invidi. Quante al villan che al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara, la faccia sua a noi tien me nascosa, come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dove vendemmia e ara, di tante fiamme tutta risplendea l'ottava bolgia, sì com'io m'accorsi, tosto che fui là, vel fondo parea. E qual colui che si vengiò con gli orsi, vide il carro degli aldi partire, quando i cavalli al cielo erti levorsi, che non potea sì con gli occhi seguire, che il vedesse altro che la fiamma sola, sì come nuvoletta in su salire, tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto e ogni fiamma un peccatore invola. Io stavo sopra il ponte a veder surto, sì che se io non avessi un ronchion preso, caduto sarei giù senza essere urto. E il duca che mi vide tanto atteso disse, dentro dei fuochi sono spirti, che tu si fascia di quel che gli è inceso. Maestro mio, risposi io, per odirti, sono io più certo, ma già m'ero avviso che così fosse e già voleva dirti chi è in quel fuoco che vien si diviso di sopra, che par surger della pira dove Teocle col fratel fu miso. Rispose a me, là dentro si martira Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta vanno come a lira. E dentro dalla lor fiamma si geme l'agguato del caval che fe la porta onde uscì dei romani il gentil seme. Piangevisi entro l'arte perché morta dei Diamia ancor si duol d'Achille e del Palladio pena vi si porta. Sei posson dentro da quelle faville parlar, diss'io. Maestro, assai ten priego e ripriego, che il priego vaglia mille, che non mi facci dell'attender niego finché la fiamma cornuta qua vegna. Vedi che del disio ver lei mi piego ed egli a me. La tua preghiera è degna di molta loda e io però l'accetto, ma fa che la tua lingua si sostegna. Lascia parlare a me, ch'io ho concetto ciò che tu vuoi, che i sarebbero schivi perché ei fuor greci, forse del tuo detto. Poi che la fiamma fu venuta quivi, dove parve al mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare udivi. O voi che siete due dentro un fuoco, sì io meritai di voi mentre ch'io vissi, sì io meritai di voi assai o poco quando nel mondo gli alti versi scrissi.